Doci si bella con ste lunghi trezzi, tosi lo tempo della mia tristizza, e chi non va rifammi una carizza, dammi lo masonello, anima triste, agli umalata bucca bruciando i miei cuori, non mi lasciare che ti trovo buono, stai un bazzendo che fa saratti già, già tu e zutegli la vita mia, la lalero la lero la lero, la lero la lero la lera la lala, Grazie a tutti. E con questo oraggio di Francesco vi saluto e vi auguro una buona serata. Ciao ciao!